Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, sono Kai. Ragazzi, oggi sono tornato per il sesto episodio della Road to Leggenda. Prima di iniziare vorrei il supporto massimo da parte vostra, almeno 10.000 like anche per questo video, perché vi faccio vedere a che ora sto registrando e facendo sessione. Questo gioco mi sta veramente distruggendo. Allora, prima di iniziare vorrei fare i complimenti a questo mio iscritto che è entrato nel mio clan. Guardate un po'. È un Town Hall al 9, neanche maxato. Guardate i suoi record di coppe, che è persino maggiore del mio. Piccola parentesi che trascuriamo perché non è importante. Ha 4739 come record. Questo mi fa capire quanto io sia nabbo. Allora, gli ho chiesto di condividere anche un replay. È stato molto gentile e me l'ha anche condiviso. Allora, questo è un Town Hall all'11, quasi, sì, probabilmente quasi totalmente maxato, gli mancava il nuovo falcone che sta costruendo. Ok, ha distrutto le difese aeree, oh mio Dio, cazzo. Aspetta, sono rimasto a bocca aperta perché l'ho visto, lo sto guardando per la prima volta insieme a voi. Veramente, cavoli ragazzi, sto qua è un pro, mio Dio. Allora, draghi, mongolfiere, probabilmente lui tenta il 50%. Il Town Hall dice, basta, sei un po' lontano Town Hall, ci salutiamo, casomai ci becchiamo un'altra volta. Probabilmente con i draghi arriva molto vicino al 50% e con gli eroi, tac! E sembra, oh, veramente, sono rimasto senza parole, questo ragazzo è un mito ragazzi. Per 2... Oh mio Dio, veramente bravo. E le streghe qua veramente danno fastidio. Eh, 50% veramente scialla. Complimenti. Allora, torniamo a noi, alla nostra scalata. Sono messo nella merda ragazzi. Inizio a avere qualche difficoltà soprattutto con gli orari, come ho detto prima. Mi risulta molto difficile fare le sessioni. E poi ragazzi, ho iniziato, tra virgolette, a failare. Oh mio Dio, come odio sti villaggi. Allora, innanzitutto vi faccio vedere quello da 25 coppe, che è stato quello più difficile, quello più doloroso, quello più spaventoso. E vi dirò anche perché. Probabilmente ho iniziato l'attacco già con 40 secondi di ritardo, perché ero là a pensare, oh mio Dio, sto qua, da dove lo attacco non l'ho mai visto, e probabilmente avevo 3 pozioni in salto. Le ho messe un po', tra virgolette, a caso, però prima me le sono naturalmente studiate, e veramente ragazzi ci sono riuscito al pelo, al centimetro. Allora, sto qua aveva le inferno singole, tra parentesi le ho fottuto la difesa, perché effettivamente... Questa è l'unica difesa che ho incontrato finora in scalata che mi ha messo veramente in difficoltà. Allora, un altro mio errore è stato qua. I maghetti non sono entrati. Dopo sto mortaio qua me li ha benedetti con qualche colpo. Attivato l'abilità del nuovo re. Qua ce l'aveva le inferno singole. Tac! Il mio re barbo muore tra 3, 2, 1... Dai, steccati. Ok, steccato. Ragazzi, sono messo nella pupù. La regina, come al suo solito, molto intelligente, gira, madonna la picchio sta qua, gira e prende il deposito di Elisir. Ok, dai, che inizia a prendere il Town Hall, brava. Peccato che avevo già utilizzato l'abilità e l'inferno singolo ha iniziato a steccarmela. Ragazzi, oh mio Dio, mancava un minuto alla fine della partita e avevo il nuovo eroe che puntava al Town Hall. Probabilmente ero al 49%, se prendevo Town Hall prendevo sia la prima stella del Town Hall e la seconda stella del 50%. Mamma mia ragazzi, quanto ho rischiato. Ero là tipo, no, non guardo e poi tipo fatto, oh mio Dio. Ragazzi, ce l'ho fatta veramente al pelo, mi sono cagato letteralmente addosso, perché mi offriva ben 32 o 33 coppe per 4. Ragazzi, un culo della Madonna, anche perché sto nuovo eroe spara veramente da lontanissimo, però non ha probabilmente quasi niente di danno. Più 25 coppe, niente male. Naturalmente in difesa non sono così fortunato, perché in difesa mi aprono, mannaggia. Allora, questo ragazzo qua era un giocatore con quasi le mie stesse coppe e mi ha attaccato, e questa difesa qua
purtroppo inizia a non reggere abbastanza e hanno iniziato a premi. Purtroppo io avevo in questo caso dei giganti perché prima della fine della sessione mi sono dimenticato che avevo giganti e dovevo metterci o un golem o un mastino. Purtroppo in questa occasione me li stecca subito i giganti con la pozione veleno per 2, per 4. Ok, mi spacca di qua, mi spacca di qua. È odioso, è odioso. E dopo anche 2 pozioni di salto, madonna, quanto lo odio. Ecco, entra ovviamente sciallo senza problemi e i maghetti sono ancora tutti in vita. Cosa metti la velocità, brutto maledetto? Eroe a 40, che ce vuoi fare? Purtroppo qua mi stecca la torre inferno e il cannone insieme con un'unica pozione qua, e questo è un grande errore, una grande lacuna di questa difesa. Oh mio Dio. Un'altra pozione e probabilmente il mio villaggio è probabilmente non riesce a difendersi contro questa tecnica, anzi non contro questa tecnica d'attacco, ma contro questo giocatore che ha messo bene le sue truppe, si è giocato bene le sue pozioni. E fanculo. Oh mio Dio, Illuminati confirmed. Vabbè, a parte quello, probabilmente la sua regina 40 mi stecca il Town Hall. E ancora l'abilità, porca vacca, madonna, la mia regina 40 che sta dietro, tipo ciascaga della sua regina, oh mio Dio. 50%, anche la seconda stella è sua e ora vedrete che mi farà anche percentuale sto maledetto. Ok, ancora uno sghero, guardate, sto maledetto, vuole anche la percentuale. Dovrei picchiarlo, madonna, ragazzi, vediamo tra quanto mi manca. Allora, manca 1 ora e 3 minuti e entro in pausa personale. Ok, ho tutte le truppe pronte e ora andiamo a fare un attacchino in live. Speriamo di trovare un villaggio con tante coppe e non tra un anno, insomma. Allora ragazzi, io mi sono rotto, non ho più voglia di cercare, perciò attaccheremo sto giocatore qua. Allora, innanzitutto, oh mio Dio, non cliccarmi next, non ha ancora il cannone falcone, perciò ci buttiamo una bella terremoto qua, in modo tale da avvantaggiarci sull'XP della vita del nostro amato municipio. E noi abbiamo ben 3 pozioni di salto, le 3 pozioni di salto di solito ci assicurano sempre l'anti-fail. Tac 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 tac. Ok, ce la cacciamo anche una qua. Maghetti tutto intorno, almeno fate un po' di percentuale ragazzi. Io dopo c'ho sti maghetti, sì maghetti spaccamuro, nuovo eroe. Ok, ora vediamo da dove entrano i miei nuovi, i miei eroi. Ok, perfetto. Mettiamo anche una pozione. Non ancora, non ancora. Oh mio Dio, iniziano già a steccarmi, sti maledetti. Oh mio Dio, oh mio Dio. Ho girato malissimo. Mamma mia ragazzi, sono un coglione. Ho girato malissimo praticamente qua. Non sono riuscito a prendere il Town Hall. Oh mio Dio. Qua mi steccano oggi ragazzi, cazzo. Minchia in culo, minchia in culo. No, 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 non c'ho voglia di farmi... Ma che cazzo ho attivato l'altra... No, ho attivato per sbaglio l'altro eroe praticamente. Oh mio Dio, oggi sono stupido. Vabbè, la prima stella è mia. Oh mio Dio ragazzi, il sonno si fa praticamente sentire, sono distrutto, non riesco più a attaccare decentemente. Fanculo. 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 Già che sto villaggio mi dava poche coppe, cioè non prendere manco il Town Hall. Fanculo, mio Dio. Ragazzi, sono distrutto. Sono l'1:17. Porca puttana. Vabbè, facciamo un po' di percentuale a sto punto. Oh mio Dio. Se entravano, forse facevo anche qualcosina di più. Prendevo la seconda stella del Town Hall. Mio Dio, che sfigi veramente. Va là. Mettiamo tutto qua, facciamo un po' di percentuale se riesco, ma dubito fortemente. Mannaggia i suoi stregoni del pippero. Qua c'è lo zampino di Satana. Quella percentuale là non mi piace per niente. Allora, abbiamo 8 milioni e 700 mila di risorse. Se ora andassi a staccare me li fottono tutti. Sinceramente preferisco germarmi questa torretta dello stregone.
tact e utilizzare tutto questo ben di Dio in qualche costruzione come la torretta dello stregone a livello 9. Naturalmente non avrò tutti i soldi per gemmarmela, mi gemmerò tipo 2-3 orette, basta al massimo. Ok, ora sono praticamente quasi a secco, ora dovrei aspettare che i miei eroi si risvegliano e finalmente potrò andare a nanna. Vi dico solo che oggi, non dico neanche domani, ma è oggi perché sono le 1:18, oggi avrei anche una festa di compleanno, perciò auguri fegato. Chiediamo anche truppe dal clan, datemi sì un golem e no, datemi, cosa mi date, Datemi un mascino e mongola, perfetto. Ok, da questo episodio ho capito che non devo fare le ore piccole per fare sessione perché sono probabilmente distrattissimo e il sonno probabilmente iniziava a prendermi. Perciò ragazzi, come al solito vi invito a iscrivervi se non siete iscritti e lasciarmi un like e un commento e come al solito noi ci vedremo in un altro video, non so quando, penso domani o massimo dopodomani. Like, commento e al prossimo video.